Uno, due, tre, e quattro, uno, due. Due, tre, e uno, due. Uno, due, tre, e quattro, uno, due. Uno, due, tre, e uno, due. Uno, due, tre, e uno, due. Due, tre, e quattro, uno, due. Due, tre, e quattro, uno, due. Due, tre, e uno, due. 1, 2, 3, 4, 1, 2 2, 3, 1, 2 1, 2, 3, 4, 1